Ciao ragazzi e ben ritrovati da Tenore Informatico. In questo video vediamo come resettare la password dimenticata nel proprio Mac, che sia portatile oppure fisso. Vediamo subito come eseguire la procedura. Basta semplicemente accendere il Mac, tenere premuti i tasti Command R e li teniamo premuti fino a quando non appare la schermata per l'Utility Mac. Si presenta così la schermata per il ripristino della password, ma anche per altre funzioni. Andiamo a selezionare la lingua, in questo caso seleziono l'italiano. Premiamo invio sulla tastiera e siamo così nell'Utility Mac OS. A noi interessa resettare la password, quindi andremo in alto nella barra su Utility e poi su terminale dobbiamo digitare tutto attaccato reset password. Scriviamo reset password sulla tastiera, premiamo invio, chiudiamo la pagina, questa finestra del reset password e siamo pronti per resettare la nostra password. Selezioniamo l'account, quindi l'hard disk dove è installato il sistema operativo con relativo account protetto. E poi finalmente andremo a inserire una nuova password per due volte. Non vi chiederà ovviamente la password precedente e potete stare tranquilli. Una volta fatto questo, salvate le impostazioni. Io adesso metto una password a caso. Mettiamo per esempio ciao, salva e il ripristino password è stato eseguito correttamente. Chiudiamo la pagina premendo ok, chiudiamo poi la finestra e riavviamo il nostro Mac. Per completare basterà inserire la password che avete messo dalle impostazioni di reset. E finalmente potrete accedere al vostro Mac con una nuova password. Bene, siamo arrivati alla fine di questo video. Noi ci rivediamo al prossimo tutorial dal Tenore Informatico. Vi ricordo la pagina Facebook e iscrivetevi al mio canale. Soprattutto attivate le notifiche per non perdere i miei contenuti video. Mettete tanti like a questo video se vi è stato utile. Alla prossima, ciao a tutti!